Punto, per evitare magari che dopo si faccia troppo tardi, se tu sei d'accordo, leggerei adesso questa breve poesia che ho scritto per Gigi, sonetto, poesia, chiamatelo come volete, molto modesto, molto semplice, però è una cosa che mi è uscita dal cuore e ci tengo molto, insomma, quindi si intitola Gigi, quindi molto semplice. Ho scritto in romano, quindi non me ne vogliono i romani. Er 2 novembre te ne sei annato. Ti rendi conto, sì, che hai combinato? 20 anni fa, poco meno, lo dicevi ad Albertone. Tutta Roma in commozione per ricordare quel grande attore. Ma te? Che te pensi, che hai fatto qualcosa di diverso? Pure te te ne sei andato. Nel silenzio, in grande stile. Non ci hai detto niente, da gran signore. Però poi ci hai fatto piagne, lo sai, sì. E non pensare che è solo Roma che te piagne. Ininterrottamente da quel giorno triste, e tutta l'Italia che senza di te non resiste. Aggi che te posso dire grazie, e a che serve? Mica basta un grazie per spiegare tutto quello che hai fatto per noi. Te posso augurare un buon riposo, perché te lo meriti, e te posso dire che forse il dolore passerà, le lacrime pure, forse un giorno, ma dimenticate, no, mi dispiace. Questo proprio non te lo posso dire, che tu non sei soltanto un grande attore, sei molto di più, sei Gigi Proietti.